Parteciperà a questo film per motivi che ha fatto un altro contratto, poi era in America, sta facendo un film di costume, insomma non c'è, ecco, non c'è. Niente di preoccupante perché abbiamo Gianni Mettenati che c'è. Anche dice che doveva avere un ruolo di una certa importanza del film, Elizabeth Taylor come voi tutti sapete, non parteciperà a questo film anche lei perché aveva firmato un contratto in America e soprattutto perché ha vinto l'Oscar, quindi si deve essere, quindi non c'è. Niente di grave perché abbiamo Marisa Sannia e tutto andrà benissimo. Oh, oltre questi nomi ce ne sono molti altri, Messimile, Equipo 84, non so, c'è tanti altri che adesso non mi ricordo. Tant'è vero che abbiamo pensato invece di dire questi titoli come in genere si fa nei film, di leggere lunghissimi, noiosi, abbiamo detto che abbiamo pensato di scriverli proprio nella pellicola, uno dietro all'altro, no? Viene in fila, uno, due, tutti, nuovi, tutti, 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 per esempio, non so, anche perché il tecnico del suono, uno dice voglio scrivere una cartolina al tecnico del suono, che succede? C'è il nome preciso, ma purtroppo non abbiamo potuto mettere l'indirizzo perché queste gente che va e poi sono tutti scappati dopo il film e quindi non possiamo darvi l'indirizzo. Addirittura credo che se tutto va bene possiamo proprio iniziare con i titoli, così vedrete. Facciamo questi titoli? Prego, titoli! Facciamo questi titoli! Facciamo questi titoli! Facciamo questi titoli! Grazie a tutti Grazie a tutti Anche in Svizzera Ma naturalmente non è che in questo film possiamo raccontare la storia di tutti Dico sarebbe troppo complicato Ci accontenteremo di raccontarvi quella di un gruppo di questi ragazzi Ecco Stefano Beh com'è andata? Male In che materia t'hanno interrogato? Storia E su che periodo? Ma che ne so Mi si è presentato davanti un pippetto alto così Che mi punta a dito qui e mi dice Presto magna carta E tu che cosa gli hai risposto? La carta non la magno perché mi rimane sullo stomaco E lui? Mi si è mangiato un po' Guarda c'è Carlo Ma non faceva il soldato? Si ma ho ottenuto la licenza Di convalescenza? No quella la prende dopo gli esami per le botte che gli darà il padre Sono tre volte che deve dare gli esami di maturità Tanto per quello che gliene importa a Carlo degli esami e altro per la testa A proposito devo dirgli una cosa Allora com'è andata? Rimandato a ottobre Ma è certo? No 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 nessuna intenzione di terminare la ferma Sai ho una grossa probabilità Un asso nella manica Carlo devo dirti una cosa Scusa Stefano un momento Ciao Marisa Ciao Presto vieni con me ho una cosa meravigliosa da farti vedere Di che si tratta? Te lo dirò stava facendo Adesso vieni Carlo Cina delle rose me la dirai lì D'accordo? Ciao Ciao Accidenti quello appena vede Marisa se la prende e se la porta via Perché? Ti dispiace? Certo Gli dispiace perché gli piace Marisa E che ci trovi di straordinario? È un grissino Però non fa come te che hai la mania di fare l'indossatrice Una volta stai con la pancia in fuori così Una volta stai pendente come la torre di Pisa Ma si può sapere perché non stai mai dritta Poverino tu sei seccato perché Carlo se ne è andato via con Marisa Ecco io lo so No io sono seccato solamente perché usa mezzi sleali per stare solo con lei Magari per raccontarle delle balle sul mio conto o parlarle male di me Io invece No tu non stai mica parlando male di lui in questo momento Io mi sono sempre comportato da amico verso Carlo Anzi proprio adesso gli volevo comunicare una notizia che avrebbe interessato non solo lui ma a tutti voi Davvero? Che notizia? Stassù bella La notizia è che ho trovato la cantina La cantina bravo Oh la cantina A che cosa ti serve per tenerci in fresco il vino? A me la notizia non interessa affatto io bevo coca cola Ma non hai capito la cantina è il sotterraneo per facci il locale dove possiamo andare a divertirci Senza spendere una lira per andare al paese E sta pure lontano Anzi perché non andiamo a vederlo noi? E certo Andiamo a vedere dai vatti vieni Può essere che in cantina si rinfresti il cervello Andiamo Andiamo Un locale hai detto? Soltanto un gran sotterraneo Verona E io voglio trasformarlo in quel famoso club di cui abbiamo tanto parlato con Stefano Ma ti trovi sotto le armi non potrai occupartene Scatuta la licenza devi tornare al car di Palermo Sono riuscito a farmi destinare a Roma E poi io non ho nessuna intenzione di continuare a fare il soldato Non vorrei mica disertare Non ce n'è bisogno Io ho un asso nella manica Forse riuscirò a farmi riformare Però essere riformati è un po' antipagno Storia Io sono troppo occupato in questo momento con il club per andare a fare il militare Adesso ci sono tante cose da sistemare Figurati e poi come si dice Non facciamo la guerra Facciamo l'amore L'amore con chi? Sta tranquilla con te no Tu con la tua voce diventerai celebre come la pavone, come Mina E una volta lanciata non vorresti più avere a che fare con me Ma io ti amo Come dici? Ti amo Non ti capisco Ti amo A come asino N come mulo O come ostinato Ti amo Non ti sento Ti amo Come asino Mulo Ostinato Ma perché mi dici questo? Ah forse perché hai paura che ti faccia cadere Dai non ti arrabbiare Vedi siamo arrivati E qui Numero o Carino Quello che fa la redatore Innanzitutto per prima cosa metteremo la luce elettrica Vorrei mettere lumi un po' dappertutto Lì Lì Qui in quest'angolo metteremo il bancone per le bibite E là in mezzo tavoli, panche di figlio Non sarebbero meglio delle seggiole? Sì sì hai ragione Seggiole Laggiù la pedana illuminata E lo sai chi ci vorrebbe? Lucio Dalla Lucio dove vai? Si fa notte nel cielo Dove dormirai? Lucio dove vai? Sto qui in giro A cercare per le strade Lucio dove vai? Neppi e tu Sai più perché? Ma canti Ma canti Lucio chi sei tu? Un vestito diverso Non ti cambierà Lucio chi sei tu? Per chi hai coperto col beretto rosso Grigio che c'è in te E non sai più E non sai più Perché lo fai? Ridi E ridi E ridi Lucio come stai? Pensa che bello Il locale pieno di ragazzi che ballano Il locale pieno di ragazzi che ballano A un certo punto I ragazzi smettono di ballare E cominciano a chiamarti gridando Brava E a pari tu Il abito da sera Il abito da sera Il abito da sera Sarai siero di me Mi amerai Mi amerai Come io Amo te E quel giorno C'è già E qui dentro Di me Da un tempo Poi vedrai Che quel giorno Verrà Mi amerai Mi amerai Mi amerai Per quello che valgo Non di più Non chiedo di più E anche tu Potresti fermarmi A una forza Che dà l'amore Anche se Dovesse costarmi Molto più Di quello che ho Lo vedrai Saprò conquistarti Ho la forza Che dà l'amore Verrà il giorno Che tu Sarai siero Di me Mi amerai Mi amerai Come io Amo Così sì che sarebbe bello Peccato che non sia vero Come non è vero? Ah già Però lo sarà prestissimo Sei contenta? Contentissima Questo locale mi piace sai Ma Perché non hai detto niente a Stefano? Me lo dirò oggi nel pomeriggio Volevo prima sapere se piaceva a te Te l'ho già detto mi piace E sono sicura che piacerà moltissimo anche agli altri Ragazzi venite a vedere che cosa ho scovato Come lo chiamerai il locale? Ma sai ci ho pensato parecchio Ne abbiamo trovati tanti di noi Io vorrei chiamarlo il gatto nero Mentre Stefano lo chiameremo il gatto verde E qui giusto un gatto ci vuole Deve essere pieno di topi Oh ecco noi uno Aiuto Se tu portassi la minigonna come Marisa Non avresti più bisogno di tirarti sempre su le gonne Ah e dagli con Marisa Sembra che esista solo lei Ciao ragazzi Ciao Ho visto la tua macchina fuori e così sono sceso Bene Allora che ve ne pare? Ecco vedete qui metteremo il bar In quest'altro angolino metteremo la cucina col pipigasco Sì a mezzanotte offriremo spaghetti a tutti come al bagaglino E' un peccato che Carlo e Marisa non siano venuti anche loro Non importa con Carlo siamo d'accordo di trovare una cantina L'ho trovata io e mantengo la mia parola C'è anche un ottimo pavimento Ci si può anche ballare E anche l'acustica è ottima Sentite Sì questa sera è festa grande Noi scendiamo in pista subito E se vuoi divertirti vieni qua Ti terremo tra di noi E ballerai Finché vedrai Sventola bandiera gialla Tu saprai che qui si balla Ed il tempo volerà Saprai Quando c'è bandiera gialla Che la gioventù è bella E il tuo cuore batterà Sai Quelli che non ci vogliono bene E perché non si ricordano Di essere stati ragazzi giovanili E di aver avuto già La nostra età Finché vedrai Sventola bandiera gialla Tu saprai che qui si balla Ed il tempo volerà Saprai Quando c'è bandiera gialla Che la gioventù è bella E il tuo cuore batterà E il tuo cuore batterà Finché vedrai Sventola bandiera gialla Tu saprai che qui si balla Ed il tempo volerà Saprai Quando c'è bandiera gialla Che la gioventù è bella Ma quello è lì Ma che dici Certo l'ho già fermato Pagando in anticipo Guarda Eccola ricevuta Ah l'hai già fermata Allora hai voluto farmi lo sgambetto Mi spiavi mentre cercavo la cantina Io sono semplicemente arrivato prima Non volevo fare lo sgambetto proprio a nessuno Ah si allora te lo faccio io lo sgambetto Tu studi il karate ma a me non fai paura sai Proprio l'osso Brutto vigliacco Te ne approfitti perché Stefano Quando fai il karate ci fa sempre male Non fai male Ha ragione Stefano Carlo si è comportato male con lui Non permetto che si parli male di Carlo Questa è la pace 25 e questa è a Marisa C'entro io C'entro il centro e con E allora se c'entro Statemi a sentire la pace numero 25 E il tuo locale non sta al numero 8 Ma si al numero 8 E allora sono due cantine diverse E' vero ragazzi Il numero 8 sono due cantine diverse Non c'è bisogno di litigare Non c'è bisogno di litigare Lui fa per conto suo Trova la cantina Fa tutto da sé La ferma Fa il ducetto Il mossa è tunga Io dovrei accettare le sue decisioni Senza nemmeno discuterne Beh discutetene adesso Adesso non ho voglia di discutere Lui si tenga la sua cantina E io mi tengo la mia E va bene Va bene Ognuno si tiene la roba sua E amici come prima Amici nemici Mi dispiace che sia successo questo Ma io devo andare via Devo andare a sentire il disco che ho inciso Anch'io devo andare a sentire il disco che ho inciso Beh Ora che fate Vi mettete a litigare come per il locale Io non litigo con nessuno Carlo mi accompagni? No è meglio di no Perché no? Sei tutto bagnato Mi bagneresti tutto Vi accompagno io con la mia macchina Ehi dite un po' voi due Ma che ci andate nudi all'RCA? Già andiamo a cambiarci Ciao Ciao Devo stare attento a non farmi fregare Perché? Se inaugura il suo locale prima del mio Mi porta via tutti i soci Abbiamo gli stessi amici E poi c'è in ballo anche Marisa Hai paura che te la porti via? A me Marisa non interessa È solo per il circolo Accidenti sono tutto bagnato Bisogna che corra a casa a cambiarmi E che raggiunga l'RCA qui Tu sei buono e ti tirano le pietre Sei cattivo e ti tirano le pietre Qualunque cosa fai Ovunque te ne vai Tu sempre pietre in faccia prenderai Tu sei ricco e ti tirano le pietre Non sei ricco e ti tirano le pietre Al mondo non c'è mai qualcosa che gli va E le pietre prenderai senza pietà E così sarà Finché vivrai Sarà così Se lavori ti tirano le pietre Non fai niente e ti tirano le pietre Qualunque cosa fai Capire tu non puoi Se bene o male è quello che tu fai Tu sei bello e ti tirano le pietre Tu sei brutto e ti tirano le pietre E il giorno che vorrai Difenderti vedrai Che tante pietre in faccia prenderai E così sarà Finché vivrai Sarà così E così sarà Finché vivrai Sarà così Per il giorno che tu sarai il cielo di me Mi amo mai Mi amerei Come io Amo te E quel giorno C'è già E qui dentro Di me Da mi tempo Vedrai Sai che quel giorno verrà, mi amerai, mi amerai, mi amerai per quello che voglio, non di più, non chiedo di più, se anche tu potresti fermarmi, ho la forza che dà l'amor, anche se dovessi cosarmi, molto più di quello che ho, lo vedrai, saprò conquistarti, ho la forza che dà l'amor. Verrà il giorno che tu sarai il fiero di me, mi amerai, mi amerai come io amo te. Dammi tempo vedrai che quel giorno verrà. Mi amerai, mi amerai, mi amerai per quello che voglio, non di più, non chiedo di più, e anche tu potresti fermarmi, ho la forza che dà l'amor, anche se dovessi cosarmi, molto più di quello che ho, lo vedrai, saprò conquistarti, ho la forza che dà l'amor. Verrà il giorno che tu sarai il fiero di me, mi amerai, mi amerai come io amo te. Brava Marisa, benissimo, la roba dell'altra volta, la butti via tutta, teniamo questa, eh. Allora, il mio disco. Ah, scusi. Brava, brava, brava Marisa. Ma lo sai che lei potrebbe dare dei punti anche alle gemelle Kessler? Per la voce? Ah, beh, sì, anche per la voce, sì, sì, le sue incisioni sono molto belle. E le mie? No, no, le sue assolutamente no. Non sono venute bene le mie incisioni? Le incisioni, no, le incisioni non sono le basi che non mi convincono molto, tant'è vero che le faremo rifare da un'altra orchestra, saranno pronte dopodomani. Allora oggi non devo cantare? No, oggi no, torni dopodomani con altre gambe. Come? Con altre basi, così rincidiamo tutto. Adesso scusatemi, devo andare, c'è buon compagno e presentatore di Bandiera Gialla che mi aspetta in ufficio. A proposito, voglio parlargli del suo disco. E del mio? Vabbè, anche del suo, realmente, riesce bene. Ma del suo sono convinto. E se... E se... E se ne parliamo un'altra volta, eh Marisa, arrivederci. Hai sentito? La mia canzone gli piace molto. Non soltanto la tua canzone. Andiamo, eh. La mia canzone è un'altra volta. Mi dispiace di non aver potuto sentire la tua canzone. Se vuoi te la faccio sentire adesso. In macchina? Ma no, andiamo in qualche posto a meno rumoroso. Che ne diresti del lago di Cattel Gandolfo? Arriveremo tardi. No, col tramonto è più romantico. No, Stefano, per favore, accompagnami a casa. Dove? Ma come dopo? Sei un prepotente. E poi... Hai paura di dare un dispiacere a Carlo? E se così fosse? Non aver paura, Carlo non saprà niente. Insomma, voglio scendere. Certo, certo. Scenderai. Io credo in te Come credo nell'amore Come credo nel sole Ogni giorno ritornerà Io ti credo perché Sulle strade della vita Non mi sento io solo Avere te Avere te mi basterà Sai, sai È difficile anche essere un ragazzo Quando si ha delle porte che non si aprono Quando aspetti delle cose che non fioriscono Quando cerchi dei sorrisi che non arrivano mai Io credo in te Non mi importa più di niente Tu mi hai dato l'amore E il tuo amore E il tuo amore ti basterà Sai, sai È difficile anche essere un ragazzo E il tuo amore Quando si ha delle porte che non si aprono Quando aspetti delle rose che non fioriscono Quando cerchi dei sorrisi che non arrivano mai Io credo in te Io credo in te Non mi importa più di niente Tu mi hai dato l'amore E il tuo amore mi basterà E il tuo amore mi basterà Ti piace? Bella, ma un po' triste Come questo posto dove mi hai voluto portare per forza Io lo trovo molto romantico Mi ricordo quando da piccolo venivo a pescare con papà Allora abitavo su Amarino L'ho sempre ricordato come un luogo molto bello Io non ci sono mai stata Però Mi sembra di conoscerlo Ci sono È qui che hanno ripescato tutti quei cadaveri Mi ci hai portata per farmi paura Paura? Ma io non ti capisco, Marisa Io ti ho portata qui per parlarti finalmente da sola Parlare di che? Ma non lo capisci Da come ti guardo Da come ti parlo Io vorrei che tu fossi legata più a me che a Carlo Tra me e Carlo non c'è niente Eppure canterai nel suo circolo invece che nel mio Ma Carlo ci conta Anch'io ci contavo Accidenti Possibile che devo averlo sempre tra i piedi Non ti arrabbiare Stefano In fondo Carlo è tuo amico Amico? Se lo avessi qui lo strozzerei Basta, non voglio più ascoltarti Accompagnami a casa Evviva ragazzi, evviva Ho trovato i mobili Ve li ha regalati mio zio Frede Adesso finiamo di pulire qui e poi li sistemiamo Ciao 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 Carlo Ciao Marisa Guarda, ti piace? È carino Ciao Marisa Ciao Sembra che cominci a farsi giorno Quei avete fatto presto Per forza Nica voglio farmi fregare da Stefano Fai bene sai Ieri al lago di Castel Gandolfo mi ha dato l'impressione di essere capace di qualsiasi cosa Pur di arrivare prima di te Che ci sei andato a fare a Castel Gandolfo con Stefano? Saresti geloso? Geloso, geloso io, figurati Io mi interesso alla tua carriera, non ai tuoi amori Ciao Bernardo, andiamo a piaccafè Ciao andiamo Bene, bravi Ciao Filippo Ciao Marisa È venuto bene eh? Benissimo Ragazzi andate a scaricare i mobili che qui ci pensiamo noi Dove li mettiamo? Davo le sedi e metteteli lì Oh che bello Non sono mica i nostri mobili qui Ma cosa? Saranno di Carlo, riportiamoli su, forse Oh che peccato Un momento, un momento ragazzi, questi non sono i mobili che ho portato io Dove li avete presi? In un camioncino Sul mio no di certo Se non è il tuo di chi? Ah non lo so Ma come, vicino al portone? Il mio non è Dai ragazzi, facciamo una bella cosa, li riportiamo dove li avete presi Ma pesano Ci penso io, tu aiutagli Si sono rotte le gambe Si sono rotte, si Ce l'ho in mano Dai, non ha importanza Tanto mica è mio Fatti un po' tu, dove stai andando con i miei mobili? Voi piuttosto, dove state andando con i nostri mobili? Li avevano portati da me per errore Oppure ce li hai fatti portare te apposta per sabotarli? Guarda, c'è una zampa rotta Ma era già rotta Robaccia vecchia Non vecchia, antica E per questo è tutta fradicia Guarda Ora non vorrei negare di aver rotto anche l'altra zampa Non mangi tutti quanti mangi, hai visto? Si rompono solo a guardarli Adesso me li ripaghi? Certo Eccoti 200 lire Questa stracceria non vale di più Eh, non vorrete mica mettervi a litigare adesso, no? Stiamo già litigando E non vedo l'ora Ma chi lo dice? No! Visto, hai finito di romperlo adesso Se non ti rendi in piedi Guerra! Ti sei beccato un bel cazzottone in faccia, eh? No, non è per questo che sono preoccupato È che ancora non abbiamo la vedette per l'inaugurazione del locale Ci vorrebbe un complesso alla moda Non so, l'Equipo 84 Beh, certo, se ce l'avessimo Domani sono a Roma, devono girare una serie belli a Leo Ma non sei neanche sotto ufficiale Giacomino, ti sei un semplice borghese che lavora in uno smilitare come portantino E' che come portantino non porta abbastanza soldi Mentre come maresciallo guarda un po' che bella casa Hanno suonato, cara, deve essere uno dei miei polli Vai ad aprile, vai Buongiorno Buongiorno, piaccia comodi Adesso Avanti, avanti, giovanotto Tu chi sei? Ingegnere Rossicattolo Stai comodo, mi ha già parlato di te la medaglia d'oro scattizzi E che cosa vorresti? Maresciallo, io in questo momento non ho tempo per fare il militare No Lo farò, ma per ora non posso Va bene, siedi Ah, grazie Lei per telefono mi ha fatto capire Insomma, mi ha assicurato che Che con me hai un asso nella manica Sei in una botte di ferro Certamente, ragazzo Vediamo un po', hai qualche malattia, non so Otite, bronchite, meningite cronica, feccato ingrossato, non so, una piccola cosa Sicuramente io sto bene Male, male No, no, sto proprio benissimo No, dico male, male che tu stia benissimo Togliti la giacca Vediamo di trovare qualche piccolo acciacchino, eh Benissimo Adesso respira forte Più forte Di a A Non c'è proprio niente da fare Sono grave Ma che grave, sei sanno come un pesce Nemmeno un fissietto nei polmoni, un sibilo nei bronchi Stai proprio bene Beh, meno male Meno male, è un bel guaio Fammi sentina Di 33 33 Ancora? 33 Adesso devi dire 33 finchè io non ti dico di smettere 33, 33, 33, 33 Basta così, quanto fa? Ma io non ho mica tenuto il conto Lo vedi, lo vedi, è riflessi lenti caro È un guaio per un militare Potrei essere riformato per questo Eh, non credo proprio Ci vedi bene? Magnificamente E allora bisogna che ti freghi gli occhi Ma non posso mica diventare cieco No, ho detto che bisogna che ti freghi gli occhi con questa pomatina In maniera che diventano rozzi e sembra che tu abbia la congiuntivite cronica A che ora devi rientrare in caserma? Eh, stasera Benissimo Eh, no, malissimo Perché? Mi scusi, San Mareciallo, ma io domani ho da fare Devo sistemare una faccenda che mi costa già un sacco di quattrini Ah, quattrini, a proposito di quattrini, lo sai quanto? 100.000 subito e 100.000 rinviò Bravo, bravo E questa è la sua tariffa, no? Tariffa, tariffa, ma che tariffa? Io non ho tariffa E lo faccio per amicizia, non per soldi Tu mi sei stato raccomandato fortemente, ma... Però io devo ungere lo tezzo, capito? Devo ungere ed anche molto, moltissimo Senti, comunque du questa pomada, te la metterai stasera prima di andare a letto Domani mattina marcherai visita Loro ti manderanno all'ospedale militare Lì, senza chiedere niente a nessuno, andrai dritto, dritto allo spaccio E nella stanza accanto troverai me E mi visita lei Ah, io non sono un ufficiale medico Com'è che ci viene a fare? Devi portare i soldi, ragazzo Ve li devo portare lì Eh, certamente, io devo ungere il colonne Devo ungere la persona che deve essere ben disposta con te Va bene, va bene, io i soldi li porto, ma poi, poi noi siamo sicuri che... Eh, stai sicuro? Con me hai un asso nella manica Sei una botte di ferro Vai tranquillo, ragazzo Tu domani mattina marcherai visita Che ti manderanno senz'altro all'ospedale militare Grazie Ciao Uffa, un martini Buorgonzi, c'è un contecino, sono venti nella lira, che facciamo? Eh, tranquillo che oggi te lo pago, aspetto un'eredità Eccolo! Chi? Il colonnello Uno più importante del colonnello per me Avanti Ah, sei tu Buongiorno, comandi maresciallo Hai visto come tutto funziona bene? Io sono qui, tu sei qui e... E le centomila sono qui Ah, sì, sì Me ne ero quasi dimenticato Sono un po' unte Dato che servono per ungere il colonnello medico Il colonnello medico? Ma che dici? Non devo essere visitato dal colonnello medico Certamente, ma non ho detto che sia lui a prendere i quattrini Ma allora non c'è sicurezza, scusi Ma come te lo devo dire, che con me sei una botte di ferro Hai un asso nella manica E poi, anche se fosse lui, non si deve sapere Fai entrare il primo di questi lavativi Avanti Là Che c'hai? Non ci vedo Non ci vedi? No, signore Oh, poveretto Vediamo un po' Guarda su in alto Sì, signore Vedi lì nell'angolo quel rampino nero? Piccolo piccolo, lo vedi? No, signore E allora ci vedi benissimo perché il rampino non c'è Basta di passaggio, rientra in caserma Io sì Signor colonnello, nemmeno un giorno di riposo Qui no, te lo daranno in caserma Cinque giorni di rigore Ma avanti, un altro Avanti un altro Permesso? E tu chi sei? Ingeniere Rossi Carlo Che cos'hai agli occhi? Beh, non lo so, signor colonnello, sono arrossati Ah, beh, adesso vediamo Seduto Seduto Vedremo Se in questi occhi arrossati C'è del virus o è una semplice infiammazione Eh? Perché Se c'è il virus Ma il virus non c'è Tre giorni di riposo basteranno Segna, ma non qui E dove? In caserma Qui non ci sono più posti letto Vai in caserma Ti presenti all'infermeria E ti metti a letto Ma scusi, signor colonnello Che c'è? Io sono ingegnere Rossi Carlo E allora? E allora Prova un po' a farlo con quell'altro occhio Con l'altro occhio? No, non lo so fare Come? Ma non avevi detto che avevi gli occhi infiammati? Tutti e due Ma scusi Non le ha parlato di me il maresciallo maggiore? Quale maresciallo maggiore? Il maresciallo Burgunzi Medaglia d'oro Io non conosco nessuna medaglia d'oro Ma io si Ho un po' Come? Tu hai unto gli occhi con qualche pomata E hai il coraggio di dirlo a me Via quel braccio E vattene Va bene signor colonnello La tua bassa di passaggio Devi rientrare in caserma A segnale di ritirata Avanti un altro Vieni tu Allora 10 e 20 Scusa Maresciallo maggiore Burgunzi Senti io ti mando Ah è un tuo amico Un mio carissimo amico Eccolo la Il colonnello Sta qui Un momento Buongiorno colonnello Mi puoi dire che ore sono per favore Le 11 e mezzo Ma che bell'orologio Spacca il minuto Mi piace molto Tante grazie colonnello Prego Contento? Via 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 Dai dai E allora quel famoso asso nella manica ha funzionato? Ce l'avevo io l'asso nella manica Ce l'aveva uno che barava Così? E' andato tutto per ora? Per ora si Ma troverò il sistema Adesso vorrei che tu venissi con me al laghetto dell'Euro Mi porti a fare un giro in barca? No, devi aiutarmi a convincere l'equipo 84 a inaugurare il locale Aspetta mi vado a cambiare Sì Proviamo via con il plebec Come partito? Partenza plebec 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 2 3 1 2 3 2 2 1 2 2 3 2 2 3 3 3 2 3 3 3 4 3 4 4 4 5 4 5 6 6 6 7 7 8 9 9 9 6 10 11 11 11 11 12 12 12 12 13 15 15 15 15 16 15 15 16 15 15 16 17 18 21 Svegliato e sto pensando a te, ricordo solo che ieri non eri con me, il sole a cancellare tutto, di colpo volo giù, dal letto al coro lì al telefono e fanno ridere tutto, ... Stop ! Pausa ! Andate a mangiare i cestini, tanto qui non c'è niente da cambiare. Appena avete mangiato si ricomincia... Bene, no? Mi pare che verrà fuori una cosetta carina Vedete un po', ragazzi, se vuoi inaugurare il mio locale Ci verreste voi a suonare per amore dell'arte? Brava, Marino, mi fa piacere di vederla Buongiorno Buongiorno Come mai qua? L'equipo 84 è nostra Come sono nostri tutti i cantanti più famosi E c'è anche lei Beh, io non sono una cantante famosa Ne credo lo diventerò Lo diventerà, stia tranquilla C'è già una buona occasione per lei Ho convinto buon compagni Stasera ascolterà il suo disco per metterlo domani in bandiera gialla Io poi telefonerò per raccomandargli caldamente la cosa Lei passi da me domani, le dirò com'è andata Devo venire in ufficio? No, no, domani non sarò in ufficio Sarò a casa tutto il giorno Ecco il mio indirizzo Beh, io non so se potrò domani, mi scusi Che voleva quello lì che ti stava appiccicato come un manifesto? È il produttore discografico, mi diceva che domani il mio disco va a bandiera gialla Fantastico, ma sai che se tu vincessi a bandiera gialla Esagerato, non è possibile Però se vincessi, saresti tu l'attrazione Ma, e l'equipo 84? Sono bravi, ma costano troppo Io ho il nome per inaugurare il locale e ce l'ho Voglio vedere se Stefano sarà capace di procurarsene uno Se tu non puoi dormire stanotte Se nel buio tu piangi per me E perché io non so dirti vai che ti amo Anche se io vorrei, sì vorrei Non lasciarti questa notte nei pali C'è chissà più di mille parole Le dirà così come vuoi tu Ma vedrai che saprà, lui saprà dirti addio Mentre io, io vorrei, sì vorrei Non lasciarti questa notte nei pali Ieri sera, ridi che, tu piangerei per me Ma nessuno dei due ha mai detto addio Questa notte sarà più lunga che mai Chi lo sa se domani verrai C'è chissà più di mille parole Le dirà così come vuoi tu Ma vedrai che saprà, saprà dirti addio Mentre io non potrei dirlo mai E perché io non so dirti vai che ti amo Anche se io vorrei, sì vorrei Non lasciarti questa notte nei pali Ieri sera, ridi che, buongiorno Buongiorno, scusi, io dovrei parlare con Ricky Non è possibile perché è molto occupato Ma come hai fatto a trovarci? Beh sa, ho fatto un po' di telefonate Senta, io dovrei chiedere a Ricky Se viene a cantare nel mio locale per l'inaugurazione Sono contento che avete pensato a Ricky Lui le fa volentieri queste cose Menomale perché non abbiamo mica tanti soldi noi Ma viene gratis, te l'ho detto che gli piace Ma quando è questa serata? Domani Peccato che domani siamo a Napoli Ma stai tranquillo che domani sera sarà lì Te l'ho detto che viene gratis Tu devi soltanto pagare la penale di 400.000 lire a Napoli Il conto dell'albergo per lui la segretaria Pagare il conto dell'officina per la riparazione del Ferrari La benzina, un chilo d'olio Che fai? Te ne vai? Ma che dici a me? E' barimato Che cos'hai Marisa? Ecco, quel pizzini Mi sembra gentile E' un po' troppo In che senso? Vuoi dire che ti fa la corte? Già, si direbbe Che cosa? Ma che voglia mettere delle condizioni Per il lancio del mio disco Forse, forse vorrà una percentuale Una percentuale ma non di soldi Puoi dire che quella faccia da cavallo? Beh, sai Una ragazza che voglia fare carriera in quel campo Sì, non dico che debba proprio starci Ma insomma Qualche speranza deve pur darla a qualcuno, no? E a te? Non importa niente A me? E che centro io? Credevo di interessarti un po' Certo Mi interessa E molto anche Ma vedi Io sono più grande di te Marisa E certe cose le capisco meglio Capisco che una ragazza Quando diventa importante Non ha più tempo per i suoi sentimenti Ha le serate Gli impegni La televisione Il teatro Il cinema Il canta giro Il canta Europa I festival Capisci? Può anche darsi che tu ora Abbia della simpatia per me Che tu creda di volermi bene Però Una volta entrata in quel mondo Un po' dico Un po' pazzo Ma io sono innamorata di te Come hai detto? Io ho detto che sono innamorata di te Non ti capisco Buffa E questo almeno lo capisci? Marisa Marisa Io non me l'aspettavo Però non mi hai ancora detto se mi vuoi bene Io ti voglio molto bene Te l'ho sempre voluto Ma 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 ho troppa paura che se tu entri in quel giro Poi cambi idea Perciò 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 vorrei sposarti Perché O ti sposo subito O non ti sposerò mai Non capisco O ti sposo O ti sposo subito Non ti sposerò mai Non c'è bisogno di crisarla ai 4 venti Imbecille Se non vuoi sposarmi non me ne importa niente Senti Ma cosa credi che sia una ragazza che va a caccia di marito Ne ho tanti quanti ne voglio che mi fanno la corte Lo sai Marisa Ma non hai sentito quello che ti stavo dicendo Ho sentito Non sono sorda Ho sentito come hanno sentito tutti nel raggio di 5 km E adesso lasciami andare Marisa Marisa ascolta un momento Ti ho detto lasciami andare Ehi dica Non si può Buongiorno Concilia Ma non ne può fare a meno Che cosa desidera? Scusi dov'è il magazzino delle lacche? Ma a quest'ora è chiuso Non c'è più nessuno Il maestro Pizzini mi ha mandato qui per prendere un disco per buon compagni Quello di bandiera gialla E allora vada a me da corridoio stanza numero 6 Grazie Oh che bello Guarda c'è pure un giradisco Ehi c'è un disco Lo sentiamo? Ma pure Ma è soltanto musica questa Per forza Quello non è un disco E' solo una base musicale Però io questa canzone la conosco D'amore non si muore Neppure se l'amore De come il mio per te Col tempo spariranno I segni che ha lasciato Il nostro amore Il nostro amore su di me E mi scorderò D'erti amato D'aver dato a te La vita mia Potrò così Ricominciare Senza te Senza te Senza te Senza te Senza te L'amore non si muore Neppure se l'amore E' grande come il mio per te Con tempo spariranno I segni che ha lasciato Il nostro amore su di me Su di me L'amore non si muore Neppure se l'amore E' grande come il mio per te Che ne dici Stefano? Di cosa? Ma non ho cantato bene? Come? Ho cantato una canzone Hai cantato una canzone? Non me ne sono accorto Perfetto, possiamo andare Vedi? Siamo venuti qui per rubare un disco di Marisa Ma è una fissazione la tua E' il disco di Marisa E' il mio disco Adesso viene il bello Andiamo, su Trovato? So contento Senta, ho perso il biglietto di Boncompagni Non ha lei il suo indirizzo? Boncompagni, Boncompagni Via dei Gersomini numero 20 Grazie Che leggi, scusa? Criminalic Ha chiesto criminalic, non lo conosco Non è un uomo, è una donna Una specie di criminal, ma molto più feroce Fa una paura Vieni presto, mi hai già fatto perdere troppo tempo Come diavolo ti sei combinato? Come criminalic, così posso agire nell'ombra Ma è idiota Ma perché scusa? L'ho indossato anche l'ultimo giorno di carnevale E hanno trovato tutti che era un'idea intelligentissima È una mascherata forse, ma non per quello che dobbiamo fare noi Ma Però sta Marisa Gelli non è mica poi tanto male, sai Anzi, un dischettino molto... Potrebbe anche vincere Bandiera Gialla, sai Sta Marisa Gelli Hai capito, Marisa Ci sei finalmente Ecco perché ho sostituito il disco di Marisa con il mio Sei un genio Se vinci a Bandiera Gialla potremo aprire il nostro club Ti faccio paura così Mi fai soltanto ridere, però se ti diverti Ma io quando sto con te mi diverto sempre Ma appunto, appunto Dato che ti piace giocare a fare il criminale Perché non vai a vedere dalla finestra cosa fa buon compagno? Lassù Sì, lassù Mi fa sudare freddo Ma chi ti fa sudare freddo, scusa? Criminalic Mettila di leggere sti giornaletti Poi non dormire la notte, lo vedi? Te l'ho detto tante volte Gli sparerò nel ventre così morirà fra atroci dolori Mamma mia, mamma mia Che c'è? Criminalic Ma dove? No, no Mi hanno visto, nascondiamoci Ma non c'è nessuno Eppure l'ho vista, sembrava la morte E' chiaro, leggi questi giornaletti, chissà cosa ti immagini Lo sai che ho paura Bevi un sorso di whisky e vedrai che ti passa Che facevano? Ma è niente C'era una ragazza che leggeva e buon compagno stava bevendo Hai visto in che punto della stanza è il giradischi? Non ho guardato Beh, adesso cerca di guardare Se dobbiamo fare lo scambio devi guardare bene Va bene Dai, su Senti meglio ora? Sì Bene male, va Se vogliamo ascoltare i dischi Che hai? Senti freddo? E' lei, e' lei E' lei? E' lei? E' lei? Criminali Era lì No, no, no E' un po' nervosa oppure soffri di allucinazione Perché fuori veramente non c'è nessuno Guarda la finestra Eppure l'ho vista No, no, non c'è nessuno Né alla finestra né in giardino Mi devi credere Non so, forse è meglio che vai su un momentino a riposarti Eh? Sì, forse è meglio Vuoi andare? No, dai che Vieni, vieni che ti accompagno Così ti riposi un pochettino E poi dico, sti giornaletti Lasciali leggere la ragazzina Dico, ormai tu Sì, sì, non li leggerò più La mia solina Sì, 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 sì Oh, io non bevo più Ho visto passare a morte Ma che sei imbriaco Ieri hai marcato visita per Andato all'ospedale e non ti hanno riconosciuto Oggi hai chiesto di parlare con me Gliel'ho detto che è un lavativo, signor Capitano Scia pensare a me queste cose, sergente Allora, si può sapere Ecco, signor Capitano Mio fratello è andato sotto una macchina E' in fin di vita Mia madre poi è malata di Malissimo Non hanno nessuno a casa che si possa occupare di loro E per questo io ho bisogno di qualche giorno libero Mi scusi, signor Capitano, mi stanno chiamando a colpo di guardia Eh, vabbè Se le cose sono così gravi ti darò un permesso Grazie, signor Capitano, grazie Dietro! Desiderano E di quel bel guai ho mai convidato? Beh, ma almeno stai bene Non porno, mamma Eh, carletto Di fare questo è il modo di rispondere alla mamma Oltre a un soldato pare tu sei anche un cattivo figliolo No Ma sia tranquilla, signora Gliel'ho raggresso io Porca miseria, anche questa ci mancava Con tutto il da fare che ho fuori Bravo, mi compiaccio Appresso la tua voglia di lavorare Non ti lascerò con le mani in mano Allora, questo terzo gruppo l'hanno vinto i Beatles Se lo sapevamo, perché ormai vincono sempre qua Molto bene E anche questa canzone è stata lanciata Allora, veniamo al quarto gruppo Quarto momento Per favore Se non sentiamo niente Cosa diranno i ragazzi in ascolto? Quarto gruppo Quarto gruppo Allora, un complesso inglese che si è stabilito in Italia Che si chiamano The Primitives Momento Momento che poi vi va addirittura qua di persona Invece di mettere il disco Il secondo gruppo Il secondo disco È un disco notissimo di una cantante che tutti conoscete Che si chiama Fatti Bravo E anche lei Forse verrà qua Verrà qua di persona Il terzo è una sorpresa, poi vi dico Intanto cominciamo E Eccoli qua No, no, no Andate a posto Andate a posto Dopo, dopo A posto, a posto A posto Andate a posto A posto A posto A posto A posto Se non possiamo andare avanti Vedete qua Allora, forza ragazzi Well, well You keep moving What do you want to do Want to play You play the song Very quick Quick, quick We don't have time Come on, come on Allora Vogliamo fare sto Forza Vai, vai, vai Vai a posto Vogliamo fare questo contro Allora, l'esce Perché così cominciano a cantare Allora, insieme Dieci Nove Otto Sette Sei Cinque Quattro Tre Due Uno Via I tuoi occhi Sono vari Avvarianti Io ci sono davanti Sì Certo Ma io non devo bruciarmi qualcuno come te Non devo bruciarmi qualcuno come te Basta Peccato, peccato che tu sai Troppo bene quando voglio te Peccato, peccato te lo sai Non vedo così Non vedo così Yeah Pensi già di avermi ammaestrato Ma non sono malato come pensi No Sento i giocchi per vante Donne ce ne son tante Ricordalo Ricordalo Ma io non devo bruciarmi qualcuno come te Non devo bruciarmi qualcuno come te Basta Piccato, peccato che tu sai Troppo bene quanto voglio te Piccato, peccato che tu sai Non vedo così Ma io non devo bruciarmi qualcuno come te Non devo bruciarmi qualcuno come te Non devo bruciarmi qualcuno come te Yeah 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 Primitive, Primitive Bene, ciao ragazzi, ciao, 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 andiamo a posto, a posto perché adesso c'è una sorpresa, a posto, adesso vedrete che vi divertirete molto, c'è un nostro, anzi una nostra ospite, molto molto popolare tra di voi, una cantante che voi tutti conoscete, tutti, e che si chiama ed è là ed è venuta invece del disco, Fatti Prado! Eccola qua Fatti Prado, ciao, ciao, un bel abito meraviglioso di raso bianco, peccato ragazzi in ascolto che non c'è la televisione, altrimenti vedreste quest'apito di Fatti Prado, eccezionale, con spalline nere, ma perché sei vestita di bianco? Perché tu sei vestita di nero, non mi ha detto però? Ah, però tu hai le spalline nere e io non ho le spalline bianche, c'è nessuno che ha le spalline bianche da avversarmi, spalline prego, niente spalline, allora Fatti Prado canta la sua canzone meravigliosa, che si intitola Qui e là, a buona libertà, oh yeah! Oggi qui, domani là, io vado vivo così, senza freni vado vivo così, oh yeah! Qui domani dove sarò? Qui ho deciso di restar con te, oh yeah! Ma ecco che tu, ecco che, mi hai preso tutta per te, e tra un po' io non respirerò più, oh no! Qui e là, io amo la libertà, e nessuno me la voglierà mai, oh yeah! E oggi qui, domani là, mi piace andare così, oh yeah! E oggi qui, domani là, mi piace andare così, oh yeah! Qui e là, mi piace andare così, oh yeah! E qui e là, io amo la libertà, e nessuno me la voglierà mai, oh yeah! Qui e là, io amo la libertà, e nessuno me la voglierà mai, oh yeah! Qui e là, io amo la libertà, e nessuno me la voglierà mai, oh yeah! E qui e là, io amo la libertà, e nessuno me la voglierà mai, oh yeah! A posto, a posto, eh ma ragazzi, ma che è oggi? Allora, adesso ascolterete un disco di una voce nuova, Marisa Gelli in un canzone che si chiama Sarai fiero di me, via col disco! Il colpo è riuscito perfettamente! Grazie anche a te che ieri sera sei stata un cannone! Che succede? Questa non è la voce di Marisa, è quella di Stefano! Signor Boncompagni, questo non è il mio disco, è il disco di Stefano! Lo so che non è il tuo disco, ci deve essere stato un errore, non capisco! E non può mettere il mio! Che metto il tuo, non so, andiamo a vedere, ma guarda, non capisco, guarda! Io ce l'ho messo il disco ieri sera, non c'è più, non c'è, proprio non c'è! Non riesco a capire, non riesco proprio a capire! Non si può fare niente! Che dobbiamo fare se non c'è il disco? Sporco imbroglione, è riuscito a cantare a bandiera gialla e chissà con quali trucchi! Chi è che è riuscito a cantare a bandiera gialla? Un carognone che conosco io, ha preso il posto di un'altra cantante! Eh, l'ho sempre detto io che non hai tenuto una camora! Eh sì, ma se potessi averlo fra le mani gli spaccherai il muso! A chi? A quello che canta! Intanto con l'angio che ha 6 milioni che guadaglierà! Certo! E invece noi sotto ufficiali, spina dorsale dell'esercito, può chiedere! Eh già, ma uscirò di qui un giorno o l'altro eh! Hai detto che quando esci gli spaccherai il muso! Ah certo che glielo spacco! To il permesso! Come? Eh, io sono fatto così! Grazie, sergente! Vai, spaccalo! Allora, vediamo queste votazioni molto velocemente perché siamo già in ritardo! Il disco ve lo ricordate benissimo, i primi tivis con Yeah! Poi Patti Bravo con qui e là! E l'ultimo di Stefano Quaranta e non di Marisa Gelli come avevo erroneamente annunciato! Vediamo queste bandierine! Per il primo disco dei primi tivis, Yeah! Forza! Forza, veloci, veloci! Vabbè, d'accordo! Il secondo di Patti Bravo qui e là! Perfetto! Il terzo invece di Stefano Quaranta, vediamo quante bandierine! Va bene, allora ha vinto Stefano Quaranta! Hai sentito? Sì, ma voglio vederci chiaro! Di un po' tu! Si può sapere che imbrogli hai fatto? Sono affari miei! Sono anche affari nostri! Allora mi vuoi dire come hai fatto a cambiare il disco? Ehi, molla! Bene! Se è così che rispondi... Prendi! Sai Marisa, volevo dirti che ieri... Senti, non parlarmi di ieri, ti prego! Il fatto è che non hai capito quello che ti stavo dicendo! Ciao ragazzi! Ciao! Cos'è quel coso? Una perforatrice! E a che ti serve? Per solo duemila lire in più al mese ci danno un piccolo locale attaccato al nostro! Davvero? Sì! E ti serve la perforatrice? E mi serve sì caro mio! I muri di questo sotterraneo sono durissimi di calcio e strutto che è molto più duro della roccia! Capisci Marisa, per colpa di quella calciatrice ieri non hai capito quello che ti stavo dicendo! Ho capito benissimo invece che non mi sposeresti mai! E invece no, no! Ti stavo dicendo che o ti sposo... Scusa! Eh no! Adesso basta il rumore! Non si riesce mai a parlare! Scusa eh! Dunque, ti stavo dicendo che o ti sposo subito o non ti sposerò mai! Perché? Te l'ho detto, no? Per la tua carriera! E chi ti dice che voglia continuare a cantare? Filippo, fa pure tutto il rumore che vuoi! Non era calcestruzzo, ma un semplice cammezzo di mattone! Andiamo a vedere! Ma da dove viene questa musica? Mi sembra inutile Venite a sentire! Che qui c'è molto cambiare Tante mini donne che non mi danno mai pace Eh sì! È proprio così! Questo, vedi Carlo, è un semplice tramezzo di legno Al di là del quale lo sai che cosa c'è? La... Avete ingrandito il locale? Sera dovremo fare gli straordinari Mi è venuta un'idea Voi intanto ragazzi andate a comprare delle castagnole, dei mortaretti Ma roba molto rumorosa eh! E che vuoi farci? Voglio fare un bel accompagnamento domani all'inaugurazione del Gatto Verde Un bel pienone ragazzi eh! Un bel pienone ragazzi eh! Io vedo tutto giallo e blu Beh com'è che non avete preparato gli spaghetti? Abbiamo fatto la polenta con le spuntature di maiale Fa più fino no? Peccato che il locale sia così piccolo Che vuoi fare? Quella testa che gira perde le lumi così Pire sciocchezze, parlare da solo Riempirmi di whisky così Che ti credi chissà? Lasciate? Ragazzi calma calma è molto pieno A non è una cibo Non c'è posto Non c'è posto ragazzi È molto più Io vedo tutto verde rosso Giallo e blu Tra me E a voi chi vi ha invitato? Marisa e io? Abbiamo pagato il biglietto e abbiamo il diritto di stare qua. Questo non è un locale pubblico, è un circolo privato. Ma io mi sono fatto fare anche i tesserini. Eccoli qui. Senti, non sei venuto mica a farmi qualche brutto tiro? Ma ti pare? Però complimenti, eh? Te per beni. Ciao, ci vediamo. L'annuncio che sei. Sì, Stefano Quaranta ci canterà la sua ultima canzone con la quale ha vinto a bandiera gialla. Io credo niente. Come credo nell'amore Come credo nell'amore Come credo nell'amore Ogni giorno ritornerà Io ti credo perché Sei tu l'organizzatore di tutto questo? Io. Ma se io sto qui. E allora cosa sono questi botti? E che ne so. Però è proprio una bella festa. C'è poco da sbottare, cretino. Sei un di sempre tradimento, fai sempre così. Dai, ragazzi, addosso. Musica, ragazzi. No, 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 no. Non mi ami No, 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 no. Non mi vuoi No, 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 no. Così questo sarebbe il tuo locale. Senti un po', perché non me lo cedi, visto che tanto ho aperto prima io? E perché non mi cedi? Tanto l'hai visto che è troppo piccolo per fare concorrenza. Ma sei pazzo, fammi ancora una proposta del genere. Invece di continuare a litigare, perché non vi rimettete in società? Per gestire insieme il gatto nero. Il gatto verde, vorrei dire. E perché non il club Bandiera Gialla? Accetto sensato. Anch'io. Ragazzi, ragazzi. Il club si è ingrandito e ha cambiato nome. D'ora in poi si chiamerà Bandiera Gialla. C'è un bel sostanzi. C'è un bel sostanzia? C'è un bel sostanzo? Nel c'è un bel sostanzi, Se è un bel sostanzi. C'è un bel sostanzi. Quindi, per aspetti.